Il piccolo Gufo Hop Hop Lui balla e salta di gioia Lui spade le ali hop hop E si nasconde senza noia Guffetto o Pop? Ciao Hop Hop il Gufo Ciao Toc Toc il Picchio Sei sul treno? Che cosa cerchi? Oh delle verdure Quante verdure Questa è una patata Un peperone rosso Un peperone arancione Un peperone giallo Hop Hop fa il giocogliere con la verdura Un pomodoro E un cetriolo Mettiamoli sul treno Un cavolo Che pesante Proviamo a metterlo sul treno Fatto Aglio Ravanello Ravanello Broccoli Carota Cipolla Ora abbiamo un sacco di verdure Possiamo andare peperone Peperoni Peperoni Patata Patata Cipolla Pomodoro Cipolla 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 Dove stai andando? Toc toc Ha preso un ombrello Per non bagnarsi Dei peperoni Dei peperoni puliti Una patata pulita Pomodoro Scetriolo Cavolo E l'ultimo vagone Fatto! Tutte le verdure Sono pulite Possiamo portarle A casa Andiamo Ottimo lavoro Uncellini Uncogno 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 Grazie a tutti.